l'Atalanta di oggi, di come una squadra, una società o comunque una realtà sia Ragazzi, ci siamo alla Wal Park, lo stadio dell'Al Nassr che ospiterà la prima semifinale di questa eSport FC Super Cup tra Inter e Atalanta. Gli arbitri sono arrivati, a breve arriveranno le squadre. Sì, bello lo stadio, ma adesso andiamo negli spogliatoi. Spogliatoio dell'Atalanta e adesso andremo in quello dell'Inter. Non c'è tempo perché la partita inizierà a breve e dobbiamo andare a prendere i calciatori e gli autobus. Vinciamola! Ragazzi, stanno per entrare, c'è la Spider Cam lì, bella pronta, eccoli! I was building on the lecture, verses coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme, the true stock trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one shot for the kill, the priest cut, freeze up, straight dropping the chills. I'm talking taking over pieces and shares, a bomb race sky high, check the movement is here, yeah. It's one up, one shot, now the future is yours. Allora ragazzi, i primi 10 minuti andati, precisamente 10:38, due occasioni chiarissime per l'Inter, una di testa ma soprattutto una su Lautaro Martinez con Carnesecchi che esulta come un pazzo perché effettivamente ha fatto una parata clamorosa e Lautaro molto incredulo. La cosa bella è che nei primi 10 minuti l'Inter ha cercato molto la traccia centrale e soprattutto ha creato tantissima densità nella tre quarti avversaria dell'Atalanta. Questo cosa comporta? Comporta che l'Atalanta ha spesso e volentieri sbagliato la prima impostazione e quindi l'Inter andava a riaggredire molto alta e riusciva in transizione ad andare molto facilmente o al tiro o comunque al cross. Allora ragazzi, in questo momento è una partita diciamo un pochino piatta, ma la bellezza di Lazar Samardzic è qualcosa di clamoroso. Nel momento in cui tocca palla, perché lui quando si abbassa danza. È proprio bello vedere Lazar Samardzic giocare, toccare il pallone, condurre. Se siete anche voi innamorati di questo giocatore, ditecelo nei commenti. E poi la cosa è chiara, i duelli a sinistra sono Brescianini e Bastoni. Anche quando Bastoni viene in piazza, Brescianini lo segue, non è che c'è lo scambio con Zappacosta, mentre Zappacosta appunto rimane sempre su Di Marco. Perciò è una cosa molto interessante perché nel momento in cui Bastoni viene anche ad offendere, no, perché si alza molto Bastoni, uno comunque di quei centrali che fa quelle corse progressive, che arriva, che vuole invadere diciamo l'area di rigore avversaria, Brescianini lo segue sempre e si abbassa molto, dato che appunto comunque Brescianini è uno di quei giocatori che sta lì davanti nei due dietro la punta. Mamma mia Marcone! Minuto 44, sta per finire il primo tempo, ma c'è una cosa molto interessante, gioca Brescianini è titolare e che cosa succede? Viene cercato molto di testa. Infatti l'anno scorso Brescianini a Frosinone era uno dei migliori giocatori in Serie A livello di corse progressive che riempivano l'area di rigore. Infatti svariate volte c'è stata la possibilità di un colpo di testa all'interno dell'area di rigore, poi non si è concretizzato, però comunque la pericolosità di questo giocatore è appunto l'inserimento. Panchina Atalanta, giocatori che si stanno riscaldando. Ederson, De Ketelaere, Pasalic, giocatori che si stanno in questo momento riscaldando, che sono in panchina nell'Atalanta, in una semifinale di Supercoppa contro l'Inter. E a volte veramente viene in mente l'Atalanta di 10 anni fa e l'Atalanta di oggi, di come una squadra, una società o comunque una realtà sia... Ragazzi, in occasione del gol, il solito Bissek che prende l'ascensore, va all'8° piano e poi, come Piniglia, Dumfries di rovesciata, lo mette all'angolino, 1-0.
Doppietta di Denzel! Ma poi 2 gol belli, bellissimi! Questo, ragazzi, bravissimo Barella in transizione, appena recuperata palla, era girato così. C'era Di Marco, sinistra largo, io l'ho visto, ma per Barella era veramente difficile guardarlo. Gliel'ha data, dentro, Dumfries gol. Veramente manovrata benissimo questa azione. Poi qui dallo stadio non si capisce benissimo effettivamente perché non la vedi dall'alto, però lo spazio che si era creato lì da parte di Marco era clamoroso e la palla di Barella secondo me è stata la chiave del gol. Veramente Barella ha fatto una giocata, in gergo si chiama third pass, ovvero il passaggio prima dell'assist, clamoroso, bravissimo, bravissimo. Salvate il soldato Atalanta. Cioè, ragazzi. Momento di attesa perché? Perché dopo il gol di Ederson c'è stata la richiesta da parte del VAR di revisionare un attimino il gol. Infatti ci sono tutti i giocatori dell'Atalanta che stanno cercando l'arbitro e fanno tipo... perché effettivamente non riescono a capire che cosa è successo nel momento in cui Carlos Augusto ha praticamente bloccato il gol e poi è arrivato ad Ederson. Ma a quanto pare è una questione di offside e il gol è confermato. No, non è vero, ho detto una cavolata, non è stato come... C'è da dire che è stata veramente una bellissima partita da entrambe le parti, molto combattuta e che è stata decisa appunto da 2 bellissimi gol di Denzel Dumfries. E noi ci vediamo comunque domani con una bella analisi tattica.